Orme, piccoli passi sulla terra Lievi si poseranno le mie orme sulla terra Di me lasceranno pochi segni importanti Lasseranno solo un sorriso con dentro una lacrima Per i sogni perduti, per i desideri non avverati Lasceranno le mie idee giuste o sbagliate Questo solo Dio lo sa Io so solo che le mie idee sono ciò in cui credo Sono i valori per i quali vorrei avere la forza per lottare Senza rendermi mai Di me lascerò briciole di emozioni Trasformate in parole Semplici sensazioni del cuore Semplici soffi dell'anima Che chissà per quale ragione Non sono mai riuscita a tenere per me Chissà perché ho sempre sentito forte dentro di me Il bisogno di far volare i miei pensieri Di lasciarli liberi, di spaziare oltre ogni confine Raggiungendo il cielo Lassù ci sei tu, Dio mio Tu che sei già i miei pensieri Senza bisogno di scriverli Ma io li scrivo Ugualmente Perché così mi sento me stessa Così mi sento viva Ecco ciò che io sono Una piccola orma lasciata qui Per tua volontà A segnare il mio passaggio sulla terra